che c'è che c'è piumino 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 zanardi ti piace stare al calduccio veniamino si fa le unghie gandalf è offeso e ci gira le spalle renese accomodata gli altri aspettano di stick da daniela gli ingordi axel chantilly roxette bellissima amore si è stata sterilizzata ieri pensieri in meno ora michelle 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 e paul guardano il piumino loro rudi si ritorna piccola col piumino che c'è vai a giocare lì lì non te lo ruba nessuno questo posto scendi da lì e vai a giocare guarda guarda non mi interessa lo voleva lui ma dovuto menare dammelo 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 fai giuccia giuccia pure tu giuccia giuccia dov'è donatella è fuori donatella xanax xanax mimino mi interessa mi interessa si vede che si fa modello si dai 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 sali più su forza forza dai forza forza più su più su dai ma che ce la fai non ce l'ho fatta non ce l'ho fatta non ce l'ho fatta tu ne vediamo rubino vai rubino rubino che l'hai preso dai rubi forza rubi dai che ci sei dove ce l'hai ma ti prende in giro rubino non ce l'ho fatta Grazie a tutti.